No, ma mi è andato buono! Carciofi fritti con pecorino e mentuccia Ti serve il limone, per non fossi dei carciofi Qualsiasi carciofo è buono Pulisci bene il gambo Attenzione a non sprecare pure mi matri e mi mena quando mi dedica poi i carciofi Taglia la punta, a metà Più sono fini, più sono buoni Botta in acqua il limone Quelli che vengono fuori, si ossidano così rimangono tutti belli bianchi Metti la farina, zero zero Scoli i carciofi dall'acqua e ora butta dentro la farina Ho messo pure la farina del riso 180 gradi eh Così devono essere, guarda che sono belli Mo, non fa stupidaggini Mettene qua a scolata all'olio Guarda qua Sto corriandoli messi io Allora, mo facciamo a strada Un po' di carciofi Senza sale, mettiamo il pecorino Mentuccia, che dà freschezza Altri carciofi Mamma mia ragazzi Altro pecorino e mentuccia Assaggiamo da qua Scrocchia poco Mo qua, una bella bucina Una bella birra Perché sta meglio di lui